Grazie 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 Buongiorno Sopra Zopra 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 come on? bravo signo, bravo signo miro, miri miro peggi Belmiro alo niste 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 u colko u tripo vaš fraži come? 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 vaggi vaggi vediamo se luka luka doggio bene spada stojna stojna stani stojnate stojno stojna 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 stojne sta stojna Now ch 문 un bravo bravo Letta ilaca! O me mi non guarda! Si. Nasseredo! Milie, non sota lavanto. Mili, andiamo! Stavi, stavi! Stavi, loco! Sfai! Sdai lavanto! Sì, stai verso l'inizio, non riesci a te darvi Stai verso 5 metri iza Pagani, stai verso 5 metri iza Non si può fare questo! Bene, bene, bene! Concentrazione è più grande! Belmine! Stai, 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 stai! Stai, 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 stai! Tu, Danilo, non si fai! Non si fai! Stai, stai! Stai, stai, stai! Bravo! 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 Osmani! Slično, nemoj da ti si okreće liso na tebe! Govorim ti milion puta do sada! Bliže Osmani! Sinjo, još malo, sinjo! Sinjo! Diole neka bude tu isprite! Diole! Isprsi nišu! Mili, skupi tamo sredine! Doi mi! To li punto! Pomoda! Dioci così! E Запica! Iti! Caz, stai, dueagli! Bbi! protesta! Dioci! Non ped Ide? Cazzo Nuno... Evo ga! Povjeri, povjeri, povjeri. Dođi jedan, dati, dati, ti su prvi, dati. Divo si prvi, tukaj iza tebe. Komar! Kva, Čupara? Čupara! Bravo! Morci, ne valja to risto, morci, ja vam igramo malo, morci. Toma! Toma! Ešto, pinçal se šaposene, vai! Elga, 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 Silio, Silio! Rađi na njega, Pero, ovo je svoja igra! Bravo, bravo! Čuti! Ajde, već! Ajde, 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 ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Pomjeri, pomjeri, pomjeri! Toma! Igra, tamo igra! Jako djuka, jako djuka! Nemojte! Zagradio! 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 Toma! Ajde! Ajde, ko hrst? Ovaj boj! Ajde, ovaj boj! Pojavi sa! Pojavi sa! Neboj bokuš! Ato, nemoj da me czekaš lov tu, Ajde! Sino, scupi, più. Sino, non ha sredini. Grazie, grazie. Ecco, ecco, ecco. Bravo! Bravo! Bravo, bravo, bravo. Adesso i stai, andiamo. Perù, perù. Non mi dimenticate lopcia, scusavano. Grazie a tutti, grazie a tutti. No, no, no. Grazie a tutti! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Sì.